però nessuno dei suoi compagni. Parisi, molto bravo a venire incontro, un sombrero poi del numero 10 che riesce a girarsi ancora. Parisi che cerca il tiro, Giampaoletti, ma che azione del numero 10. Lungolina per Pascucci che viene anticipato da Tonetto, ancora Tonetto che se la porta in avanti, cerca di accentrarsi, poi va per Parisi che neanche a dirlo riesce a girarsi, ma c'è Paoletti bravissimo a negargli il gol con i piedi. Adesso assistiamo appunto a questo pressing alto del Gem che gli permette di riconquistare palla, in questo caso Cassetti calcia, l'ha toccata Paoletti, sarà corner, sta spingendo il Gem, dato all'1-1 del Cottini. Giulitti, Tonetto, in avanti proprio per Giulitti che si libera molto bene, arriva davanti a Paoletti che lo stoppa, bravissimo Paoletti da terra. Intercetta Tonetto, scusate, dentro proprio per Cassetti che calcia verso la porta. Paoletti, una parata molto importante quella del numero 1. Si sono visti annullare 2 reti di vantaggio dal pareggio del Gem. Parisi adesso intercetta Parisi, il dribbling, c'è Paoletti a dirgli di no 2 volte. Prestazione sontuosa quella del numero 1 finora.